che stai ma va si si conosce nel testo di baglioni non un po meno nel testo di tre e se lo dice silvio non è vista fra cent'anni da qui a cent'anni quando ritroveranno nel zappà la terra li resti degli poveri sordati morti ammazzati in guerra pensate un po che montarozzo d'ossa che fricantò dei teschi scapperà fuori dalla terra smossa saranno eroi tedeschi francesi russi ingresi di tutti i paesi o gialla o rossa o nera ognuno avrà difesa una bandiera qualunque sia la patria o brutta o bella sarà morto per quella ma lì sotto però diventeranno tutti compagni senza nessuna differenza nell'occhio voto e forno non ci sarà nell'odio nell'amore per le cose del mondo nella bocca scarnita non resterà che l'ultima risata alla minchiona rottura della vita e diranno tra loro solo adesso ci avemo perlomeno la speranza di godersi la pace e l'uguaglianza che ci hanno predicato tanto spesso